Ale! Il gasolio non si continua in posizione Solo per farci la miscela Manca c'ho un po' di gasolio sporco Stai facendo una miscela? Si Eh no, sto cucinando Non vedi? Ah ma c'ho il giubbotto aperto! Minchia sentivo un'aria Dicevo ma che... dove cazzo arriva quest'aria? Oh mani che freddo Mi si stacca la pipetta di... Ma non aveva nello gru Dio Da Ma che... Alguardo E che suonire Jun Cosa c***o vuol dire? Cosa vuol dire? Ma hai preso per il culo Cosa vuol dire? Ma non mi tocchi hai capito testa di c***o? No ascolta un c***o Ma stai scherzando? Non mi vieni a tirare uno schiaffo testa di c***o hai capito? Non hai capito con chi stai parlando? Con chi sto parlando? Con chi sto parlando? Così faccio fare un giro con il cane Se vuoi in interno ci parliamo Vai Rimpennavo uno mi ha tirato uno schiaffo Ha detto min***a faccio fare un giro al cane e poi torno Oh fraccio stai passando la vostra scuola Cipri Ma ma C***o che ti scrive No Ha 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 ha